Damiano Raga partiamo? Raga partiamo Onda tutta domenicale Onda tutta domenicale Carlo Pioni sempre presente Saluto il presidente Federico Fellini Presidente perdonami Un gruppo di pecore E un gruppo di... Crape, crape Pecore in là e crape in là Il montone sempre avanti Ecco qua vai Battezzato Andiamo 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 partiamo Oh Cos'è che pare di chi li stambecchi che mangiano cose? No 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 A-E-I-O-U-Y Via Maraviglia, non conosciamo di voi Via Maraviglia, con la DGTV Brigitte Pardo, Brigitte Péjo, Péjo Nate la docine ma con un dossier a favor A-E-I-Caramba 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 Ouro, um país tropical A verão são do poder Que bonito, boa natureza Mas que beleza Sof-la-fla-ma-e Brasil La-la-la-la-la-la Laura, como facio La-la-la-la-la La-la-la-la-la La-la-la